MIMO! CHEAAA! DOPA! PUPA! TEA! CEREA! PERTAGIO! TORPAGIA! TORPAGIA! OH! GASSIDA! Mamma mia siamo in live! Porca m******a! Aho! Eh ho mannaggia al di*****! Nijam chakorte siamo pronti alla morte siamo pronti alla morte in Italia chiamo! Sì! Cazzi eh! Ho 1 ho 1 1 a 0 Eeeh supplementari eh! 2 a 1 Italia e supplementari! Così! Fammola subito questa cosa se non c'è tempo! Siamo in quattro ma manca il tè cioè manca quell'altro deve arrivare insomma! Allora! Pescate! Un nome di qui e un nome di qua! Italia! Austria! Italia! Peschi lei! Praticamente se azzeccheremo il marcatore che abbiamo pescato pagheremo una penitenza che andremo a pescare! Leonardo eh! Bonucci! Interregger! Quindi c'hai! Bonucci e Interregger vai! Canta Inno! No Juve! Aaaaaaaaaaaaaaah! Velotti! Attenzione! Ciao! Inno Inter! Canta Inno! Cristo! Nooo! Cire Immobile! Grinic! Signorare Grinic! Cambia maglia a mia scelta! No! Calma! Scusa! Ti guarda qui! Chiedo scuso ho mangiato tardi! Anzi no! Prendite i fogli! Parti da quelli cinque e poi prendi l'ultimo! Devi dirmi! Cioc! Cioc! Panchinari! E l'altro italiano? Toloi! Che culo! Penitenza! Cofè mi la tua squadra? Per favore c'è un giocatore che ultimamente... Cofè mi è che senza penitenza! Atticamente se segna Schop o Toloi c'hai quella penitenza lì! Ok! Quindi è impossibile! Allora formazione! Anzi! Ehm! Lo sapete! Scaricate OneFootball ragazzi Primo link in descrizione Migliore app per quanto riguarda il mondo del calcio Disponibile gratuitamente per iOS Android Formazioni, risultati in tempo reale Tabellone aggiornato UEFA Euro 2020 Forza Azzurri Oh Ciro Stop a un pallone Maledetto te, maledetto Vabbè, l'ho servito alla perfezione Giustamente No, no, no Oh vai Non vai Non vai Dai che è nostra Bravo verra Rientro e tira la bomba Ehi Non sa Oddio Non sa tirare purtroppo Non è forte Se lo veste tirare questo è spinazzolino Che stia punta o tira i giro Dai Verardi, vieni qui Che la borsa difende Quel tiro di merda lì Puntalo di me Fuori Mamma mia Dica La bastarda Madonna Dai il buco di culo di backbandiere Dai dai Ce lo cizziamo Che fa l'è sta che da nulla Occhio a Astoriano che fa l'altro Ma perché gioca Verardi? Subito E via Vuoi volare? Oh Madonna Putt Ma E li sto Dio C'è lì che pallone era un po' a campanice Oddio No Oddio Te lo colo di Boricci Corri Guarda Si era percato Lo tolto Sospira Cervi Fa il gol contro Che mi ricordo Chi era Oh Porco L'unico tiro buono che ha fatto tutto l'europeo Dio Harry Kane Zero gol immobile 2 Mbappe Zero gol immobile 2 Oh Dai Aiuto Aiuto L'ultimi 45 minuti in Italia Poi si si vede al mondiale Noi vai Oh Imo Una volta che va all'interno Che succede? Che fanno? Che cazzo inquadrano Quei cazzo inquadrano Porca Ma Dormi pure a Sky Dio Che cazzo Il ladro bastardo Ma che cazzo dice? Che fallo è? Ma che giusto Dio me Se ti ringrazia i mondiali del 2006 Se sei sempre lì Giallo Anche Panella Il 2 A moneta Non saltare La Roma Uscirà Da un europeo Senza aver fatto una parata Ma Non va a tutta Ma Faffaculo Va a Dio Cristo Diciamo a donna Che paura Non volevo dire Ehi Altra falla Non è fallo Non è fallo Non è fallo Viviamo di pesca Madonna Cazzo Grazie per gli otto mesi Madonna Vince o perdere Bumba Bo Eh Oh no Noi L'ho toccato Pelata di merda Ma batte l'affanculo Salta Salta Se no Io basso C'è Nasce da un fallo Olè Dai Non sente Fallo netto Porco Fallo netto Però lì Su insieme C'è un minimo di fallo Di assi fischia Si danni gialli Qua non si danni niente E' fuori gioco E' fuori gioco Pimbo bello Fatte una fanculo E' l'Inter di merda Acerby Sė Arnauto Vici lì Non c' arriva Non c' arriva Non c' arriva Lo levi Lo levi Dio Tirasì Tira Dio Che lo sanno ma ci va per culo di un messo battene fuori stava venendo giusto al silo battene via fino a quando non entro sto così beh, ti appetito beh, ti appetito oh, è fiorentino si alzato per chiesa sono quei peccatari che si alzati c'è una disabilità miracolo l'italia unisce eh fallo fuori fuori l'importante è che l'abbia dato c'è Berratti c'è Berratti c'è Berratti Nara che è uscito coglione arriva il pallone sul secondo palco la fossa a contropiede madonna puttana ottavi di finale supplementari che è marzo siamo tornati dietro bene oh guarda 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 lei buongiorno poco burro il come anche aveva la raga una data pezzo di me! o che è l'appardozio? mi l'hai controllata che- vede! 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 tranquillo dai e reiss se ho chiesto anche per i conti chiedo vedi tranquillo ho la 3 a 0 lui tipo indica e poi ci scigo un appoggio e tira e tira persino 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 il posto tutto così andiamo a bocci andiamo a bocci calmo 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 vaffanculo! Gallo è il primo! Gallo vaffanculo! Gallo, Gallo vaffanculo! Allora guarda, mi interessa, il Gallo si perdona! Ah c'è... di Lorenzo, di Lorenzo, Gaffaniana, Gaffaniana, si va a fafunghi! PURLO PERES! PURLO PERES! Tira, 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 tira! Mamma mia! Tiqué, via, via... Che cazzo è passato, vai, ora! A me non ci cagliamo il cazzo, cozzubiti, cazzi, è mazzi, vai! Non c'è uno sul palo, porco, dove è questo il palo? Siamo a... No, dove pepe quella merda? Cazzo ridi, bastardo! Ehi, farlo! No! Ma che cazzo fa... Oh, mio! No! Andiamo a cantare! Andiamo a Monaco!